Incertezza e confusione è quello che si respira all'interno delle aziende a poco più di una settimana dall'entrata in vigore dell'obbligo di Green Pass nei luoghi di lavoro. Lo spiega Carlo Valerio di Confapi, che sottolinea Che è come legata al l'applicazione della fatto misura sia che complessa. Per questo l'associazione ha organizzato per le prossime ore una videoconferenza alla presenza di un legale, di un giuslavorista, di un medico del lavoro e di un tecnico dello Spisal per rispondere ai tanti interrogativi ancora aperti, anche perché la certificazione verde dal 15 ottobre non verrà applicata solo ai dipendenti delle aziende. da parte di trasportatori che devono entrare negli spazi dell'azienda, aziende esterne che devono eventualmente fare manutenzioni e quindi non sarà una cosa semplice. In questo quadro si inserisce il nodo del costo dei tamponi che alcuni imprenditori di loro iniziativa hanno deciso di pagare ai dipendenti. Noi non consiglieremo mai, spiega Valerio, alle nostre aziende di assumersi l'onere di sostenere questa spesa. Ogni azienda è libera di fare quello che vuole, ma ogni dipendente poi è libero di chiedere di avere una parità di diritti, perché quello che sembra un esercizio di parità di diritti, cioè pagare i tamponi a chi non vuole farsi la vaccinazione, in realtà è un insulto al diritto di tutti gli altri che responsabilmente hanno deciso di vaccinarsi. Se l'azienda deve pagare i tamponi a un collaboratore, dovrebbe dall'altra parte conferire agli altri suoi collaboratori una simile somma di denaro. Ma accanto ai lavoratori che non intendono vaccinarsi, emergono ora anche imprenditori Novax. La funzione sociale dell'impresa viene stravolta e insultata.